La barzelletta di Geppo Siamo in casa C'è un uomo comodamente seduto in poltrona Davanti a lui c'è un tavolino Con una bottiglia di birra Una ciotola di patatine E sul televisore sta per iniziare il derby Roma Lazio Lui è bello, tutto pronto Già assorto dentro al televisore A un certo punto si spalanca la porta Entra il figlio piccolo e fa Papà, papà, corri Mamma è cascata dal terrazzo E lui senza stacca l'occhi dal televisore E fa Comincia a piangere che ora arrivo La sveglia dei gladiatori di dimensione Suono Roma